Quest'oggi farei secondo me devi preoccuparti parecchio, eh, abbiamo un percorso che, porca miseria, è complicatissimo, ci sono salti, voli, a un certo punto dobbiamo volare in mezzo ai cerchi, non chiedimi cosa c'entra quei lucky block, è più o meno, e noi però siamo le persone che stanno al circo e che dovrebbero intrattenere, e lo faremo morendo, prevalentemente, comunque ci sono anche i lucky block ovviamente, ma non sono il soggetto secondo me principale di questa gara, in ogni caso a fare io ti dico che sono già partito, non ho problemi, hai già avuto roba in testa, l'ho schivato... Via, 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 ti prego prendilo Ma che prendilo? No, non lo voglio Aspetta, aspetta Vattene, vattene E via, ma t'ha ucciso, Steph Sì, io scappo, brava Fere, brava Grazie, grazie Dopo lo slime gigante ci voleva lo zombie gigante Corro, corro e scappo via, me ne lavo le mani, Steph Non è stato... Che hai combinato, Steph, scusami? Una cosa che esplodeva istantaneamente No, perché sono rimassa con tre cuori, non vorrei dire, però mi hai fatto tanto male, Steph Non c'è neanche la TNT, Fere È proprio esploso, immediatamente Questa gara è pazza, Steph Eh, ho notato, sì Sì, sì, sì Ecco Ecco qua Uguale a me Ecco qua Però tu hai sempre fatto esplodere la parte dove c'è la lava Quindi credo che tu avrai qualche problemino in più di me, Fere, a tornare Decisamente Fere, ci serve un'alleanza blocchi e dei blocchi? No, non ho dei blocchi, ho solo delle uova e dei pesci, se ti interessa, ho solo dei pesci No, ma come facciamo? Qualche pesciolino me lo mangio, grazie Come facciamo adesso? Eh, io ho risolto, sono andato in un'altra corsia, ho distrutto, distrutto, distrutto e ho trovato dei blocchi Quindi alla fine, adesso, Steph, non è che ne ho tantissimi, speravo di essere messo un po' meglio, devo essere sincero Ma, Steph, forse non hai visto la parte dopo, allora Ma anche la mia parte hai fatto esplodere? Sì Davvero Esploso tutto Io ti ammazzo Che cosa è questa pozione? Magari qualcosa che mi fa... Non ho altre soluzioni, sinceramente Che ti è successo? Ho trovato una pozione che mi dà resistenza al fuoco Ah Io l'odio, io l'odio Che bella, Steph Ma la dovevi trovare proprio ora, ma perché devi sempre avere fortuna? Io passo da qui Beh, tu hai distrutto la mia roba E poi torno, giustamente, alla mia corsia Ah, oppure il jump boost, perfetto, tutto quello che mi serviva per andare via da lì Sì, perfetto Grazie, Steph Ok, l'unica cosa è che se muoio Eccomi qua No Dai, perché? Sono appena tornata E ho fatto un giro enorme in tutte le corsie Perché? E poi casco in aria, Steph Casco in aria, non posso tornare Questa morte non mi conta, però, eh Perché io continuo a essere in aria Che svolazzo e non riesco a tornare nella mia corsia Ok Ricordati che le mie morti sono meno una Perché è stato un bug della matta Non me ne frega nulla quante morti hai È stato un bug, sì, sì, sì Proprio un bug, Steph Ok, vabbè, è stato un bug Me lo segno, Fere Brava Allora È appena esploso È appena esploso Ma che cavolo? Sembrano più cattivi questi lucky block Ma sembra solo a me? Io credo che sia soltanto solo No, dai, mi è esploso tutto di nuovo Non ho più abbastanza blocchi, credo Fanni vedere un po' Allora Sono tornata nella mia corsia Fere, mi dai una mano? No, Steph Adesso vado avanti perché sono finalmente tornata nel mio posto e voglio stare tranquilla Ok? Ti prego, Fere No Mi serve una mano No, non ti do una mano Fere, farebbe abbastanza Sarebbe comodo Sarebbe comodo Certo che sarebbe comodo Vabbè, piazziamo anche questo per sicurezza Tipo qua E poi parkour Oh Questo è il checkpoint? No Ok Stavo già urlando felice, invece no Che ti è successo? Nulla Mi sto facendo la doccia Perché? Quante volte dovrò fare il giro di tutte le corse? Fatti la doccia anche tu Guarda Guarda È tutto più piacevole Sì Ti fai una bella doccetta E tutti i problemi passano La doccia fredda E ci si sveglia che di nuovo va tutto bene Ci si sveglia ancora più arrabbiati di prima, Steph Litighiamo, litighiamo No, se ne è andato via e brucia, Steph Ma è capitato pure a te Già Ma che sfortuna Già Ma cos'è il checkpoint? Ah no Sembrava un checkpoint Che è sta roba? Oh mio Dio Ma perché tu salti io, no? Perché devi premere la plate Ah, aspetta Che figata Ma non ce l'ho fatta neanche per idea Ti prego Ti prego, Steph C'è stato a saltare? Sì Sono uscito da una gabbia di lava Ok Nuotando sulla lava Ok Prendendo danno Sopravvivo con mezzo cuore E muoio da caduta Eh vabbè Cosa che capita Sì, comunque io ce l'ho fatta a saltare Eh Salta un sacco Ma devi essere anche mirata su Verso dove andare Non è banale Ma te l'ho detto Questa gara È più difficile Per le cose della gara Che dei lucky block stessi E i lucky block Non stanno andando tranquilli oggi Eh no, no, no Sembra te l'ho detto Che siamo molto più cattivi Del solito Assolutamente sì Qua guardate come alla fine ho risolto Ho fatto una roba del genere Dove poi fai così Poi ti metti in shift Cerchi un po' di saltellare E alla fine ce la fai Adesso vediamo se il rischio di fare questo salto qua Vediamo se Steph ce la fa Se com'è basta Correre dritti e saltare Ok Sì, sulla fiducia Io non ce l'ho fatta Shift e space Sulla fiducia E lo so, l'ho fatto Sulla fiducia E sto cascata di sotto, Steph Non avevi abbastanza fiducia evidentemente Cavolo, cavolo Ok, questa me la tengo No Allora ce l'ho fatta Ma pensavo di essere arrivata Invece ho visto che non ero arrivata Ho panicato E quindi sono cascata di sotto Perché sono due volte Eh, esatto Non me l'avevi detto Press the switch E tu continua No Cosa c'è adesso? Guarda il mio schermo un attimo Se sbagli Cadi Wow Vai Buona fortuna a te Ma Ma no Buon tempismo Ma posso parare? Vediamo No, ma ragazzi Se ci riesco È geniale No Me l'ha spostato Giustamente E se ne metto un altro? No Ok Uh Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta a saltare Perché poi quello che mi aspetta Non mi piace per niente No, dai Ma che se è più lungo? Uh Non so come ti sta andando, Steph Ce l'ho fatta Menomale È la gara più divertente che abbiamo mai fatto No, è la gara più fastidiosa No Ti dico la verità, Steph È la più fastidiosa Che succede? Dopo quel pezzo che ti ho fatto vedere Adesso praticamente invece che rompere un lucky block Ne devo rompere tre Ah Ah È un problema No, Ferre Sono nove Cosa vuol dire? Sono di più Guarda Allora Io te lo dico, Steph Non è la più bella È la più fastidiosa Non la sto più sopportando È totalmente Probabilmente la sto odiando Ma Ma Cioè devo ripartire dall'inizio Ero disperato perché mi è caduta la lava ad osso con la prigione Dev Ma ho rimanita al fuoco Un po' di fortuna Dimmi, Ferre Sono arrivata al punto dopo E cosa c'è? Dobbiamo prendere le ali e volare Cosa? Sì Allora butto un po' di uova Se no non le posso prendere Che non ho niente nell'invento Prendere le ali e volare? Sì L'elitra ovviamente Sì sì certo lo so Ferre io non lo so fare Anch'io Io ci provo Vado Ok Ok Brava Devi per forza prenderli Volevo andare dritta Ok Invece c'è stato un muro invisibile Ok Capito? Ferre come si attivano? Ah le ho messe Semplicemente le metti e voli Non l'ho equipaggiata Eh ma va bene anche te però Ciao Ferre Ciao Steph Cosa dobbiamo fare? Saltare Cosa? Ognuno nella sua corsia Basta Basta saltare Basta Ok Ok Non è arrivata Allora finalmente abbiamo un checkpoint Che ha senso di esistere Ok Ti ha ucciso pure me Steph Grazie E' sempre così E' sempre così Mi sto cascare Che bella vita Che belle queste gare Ok Guarda ti posso assicurare Ah ah Sinceramente questa è la gara che più mi sta facendo spazientire Ti dico la verità E' quella che mi mette più nervosa in assoluto No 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 Vai via Steph Tienitelo No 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 Perché sono chiusa qui ad affogare Spaccati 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 vetro Ok Cioè ci voleva adesso Morirò Mi sembrava Equo Che arrivasse Vero Sì Giusto E io qua morirò annegata E' sempre bella la prigione d'acqua Non trovi Steph Sempre molto divertente Morire in questi modi E perdere tutto questo tempo Come lo supero? La più snervante in assoluto Davvero Davvero Perché non frecce? O se stessere felice O se stessere triste Non lo so Non lo so Quello sta a sparare da solo Allora devi sta calmo amico Ok Io passo dritto Sì Non ti ho fatto un danno Ma come lo supero? Ah io vado qua Perché Non è una cosa che mi riguarda Cioè te lo sei evocato te Smettila Smettila Ti hai evocato Steph Prendita con lui Al volo Al volo Scappo Rompo Facciamo così Rompo e scappo Rompo e scappo Fatti gli affari tuoi Steph lo devi uccidere È un problema tuo Mi hai rotto le scatole È un problema tuo Io ho risolto No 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 Non devi risolvere Devi risolvere per tutti Perché te l'hai evocato Ti prego Non riesco più neanche a saltare In sto gioco Non riesco più neanche a saltare Steph è l'ultima che facciamo Te lo dico eh Basta Non ne facciamo più Ho deciso che odio Che odio totalmente Le lucky race Steph Basta Basta Ok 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 Fare Che vuoi Sto fluttuando Smettila Vai via Non siamo amici Fare Che vuoi La fine è bellissima Non mi interessa della tua fine Dopo che mi sta uccidendo il tuo witter Steph Ma non hai capito E mi hai rotto tutto qua Devi andare in quello verde E io che faccio Mi hai rotto tutto Ok vado in quello verde Che sto facendo Problema tuo Steph Problema tuo Ok Io quando evoco le cose Me le affronto Steph Sì ma lui è troppo Fare Ciao Mi tocca andare per forza nel verde Del mio è tutto distrutto Lo so Colpa mia Ok Ok Che tristezza Io potrei anche vincere Ma non voglio vincere In quel modo Perché potrei usare L'ender pearl Invece che saltare Nell'acqua Capisci? Ok Fermi Ok Non ci credo Ce l'ho fatta Ciao Steph E lui muore E lui muore Hai vinto? Sì Beh Steph Prima in tasso Fammi leggere Devo dire Che ormai Io Ma te l'ha fatto leggere? No Ho finito No peccato Allora sono andata in una stanza particolare Mi dice Che posso andare Nell'arena PvP O nella Sumotori Arena L'arena PvP Però mi dice di cliccarla Solo quando tutti hanno finito Perché probabilmente Te le trasporta anche a te Allora te le trasportami Dai No dai Mi piace vederti soffrire Allora io non potimo Mi hai fatto soffrire tanto Con questa gara Io non potimo Tutti sapranno che hai perso Comunque Beh Sei arrivata prima Quindi ho perso Tutti lo sapranno che hai perso Ah non ho delle frecce Porca miseria Cos'è sto posto? Ok Ah ci dobbiamo solo picchiare Allora Ma io non equipaggiamento Scusa Non ci può dare Tipo qualcosa di base No perché è proprio in base A quello che hai trovato È nulla Ah sì? Mmh Interessante Ho solo un arco senza frecce Tieni una gallina Uno squid Tieni